Alleluia. Voglio invitare la Chiesa ad alzarsi in piedi in questo momento per cominciare questo culto di adorazione al nostro Dio. Amen. Comincia parlando con il tuo papà questa sera, con il tuo Dio, con il nostro Signore. Comincia parlando quello che tu sei venuto a cercare questa sera. Io so che Dio può rivelarsi a te, Dio può rivelarsi a ognuno di noi in modo diverso. E il Dio è qui e Lui può rivelarsi a noi. Quindi parla con Dio in questo momento. Forse se tu non sai pregare, tu parla soltanto quello che, con le tue parole, come una conversazione, come ti stessi parlando con qualcuno. Preghiamo in questo momento. Padre, nel nome di Gesù, noi vogliamo iniziare questo culto di adorazione a te. Noi vogliamo rendere a te la nostra migliore adorazione, Padre. Noi vogliamo, Signore, ringraziarti, Signore, perché la tua presenza è qui. Noi vogliamo ringraziarti perché siamo arrivati qui. Noi ringraziarti per questi primi 6 giorni dell'anno, Signore, dove noi siamo stati benedetti, dove noi abbiamo già potuto vedere la tua mano che lavorava in nostro favore. Padre, nel nome di Gesù, Signore, io dichiaro benedizioni su ogni vita che è qui questa sera. Noi vogliamo dichiarare, Signore, che il Signore si rivelerà ad ogni persona qua, Signore. Io non so il modo in cui loro stanno chiedendo a te, Signore, ma il Signore lo sa, Padre. E noi vogliamo pregare per questo, Signore, che le persone possano uscire di qua, Signore, sapendo e capendo che tu sei un Dio vivente, che tu sei un Dio che trasforma, che tu sei un Dio che salva. Signore, se la nostra fede, Signore, è un po' traballante, Signore, che noi possiamo uscire da qua oggi credendo di più nella tua presenza, credendo di più nel nostro Dio, Padre. Signore, noi dichiariamo, Signore, che questo sarà un culto, Signore, dove noi vivremo, Signore, la tua presenza in pieno, Signore, dove la tua presenza si sentirà, Signore, nei nostri cuori, nella nostra vita, in mezzo alla Chiesa, Signore, tramite un abbraccio, tramite un saluto, tramite una parola, Signore, tramite, Signore, una lode che sarà cantata, Signore. Io so, Signore, che il Signore è un Dio che è vivente, e il Signore è un Dio, Signore, che si farà vedere oggi in questo culto, Signore. Noi sentiremo la tua presenza, Padre. Benedici questo culto, Signore. Benedici ogni persona che sta arrivando ancora, Signore. Benedici ogni persona, Signore, che non ha potuto venire, Signore, ma ti segue da casa, Signore. Ti segue tramite la live, Signore. Spirito Santo, se sta succedendo qualcosa, ti chiedo, Signore, Spirito Santo, raggiungi, Signore, che la nostra preghiera possa raggiungere queste persone che non sono riuscite a venire oggi, Signore, che la tua potenza, il tuo potere, Signore, possa arrivare, Signore, e guarire e trasformare quello che c'è bisogno, Padre, nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù, Spirito Santo, noi dichiariamo sei benvenuto in questo luogo. Noi siamo qui per adorarti, noi siamo qui per rendere a te la nostra migliore adorazione. Nel nome di Gesù, amen. Amen, alleluia. Possiamo fare un grande applauso al Signore? Chi è pronto a dichiarare che se Dio è per noi, nessuno sarà contro di noi? Amen? Dichiara insieme a me: grande in potenza tu sei.
convinto che se Dio è per te nessuno sarà contro di te. Nel 2023 abbiamo lottato e abbiamo vinto, e questo 2004 non sarà diverso. Se Dio è per noi, chi sarà contro di noi? Se Dio è per noi. Dichiara per la tua vita: se Dio è per me. Se Dio è per noi, chi sarà contro di noi? Se Dio è per noi, chi mai mi fermerà? Adesso prendi la mano del tuo fratello e dichiara: se Dio è per noi. Se Dio è per noi, chi sarà contro di noi? Se Dio è per noi, Più forte! se Dio è per noi, sarà contro di noi. Chi Se mai ci Dio- fermerà? Se Dio È per noi, chi sarà contro di noi? se Dio è per noi, chi mai ci fermerà? Se Dio È per noi, sarà contro di noi. Se Dio è per noi, chi mai ci fermerà? Chi mai ci fermerà? Tu sei Dio, tu sei Dio. Il nostro Dio è grande, il nostro Dio è forte e più forte. Il nostro Dio è grande, il nostro Dio è forte, Egli è al di sopra di ogni. Il Redentore, grande in potenza, sei Dio, sei Dio. Il nostro Dio è grande, il nostro Dio è forte, Egli è al di sopra di ogni. Non c'è un altro. Il Redentore, Sei Dio, ancora una volta. sei Dio. Il nostro Dio è grande, il nostro Dio è forte, Egli è di sopra di ogni. Il Redentore, sei Dio, Sei Dio, sei Dio. è per noi, sarà contro di noi. Se Dio è per noi, Se Dio è per noi. sarà contro di noi. Se Dio Vogliamo ascoltare solo la Chiesa. Se Dio è per noi. Se Dio è per noi. Se Dio è per noi, Se Dio è per noi. se Dio è per noi, Chi sarà contro di noi? Se Dio è per noi. se Dio è per noi, chi sarà contro di noi? Se Dio è per noi, chi mai ci fermerà? Chi mai ci fermerà? Tu sei Dio, Tu sei Dio. Alleluia, se Dio è per noi, noi possiamo andare oltre l'impossibile. Amen, amor? Noi possiamo andare oltre l'impossibile. Lascia andare oltre l'impossibile questa sera, Signore. Io credo nel Dio dell'impossibile. Io credo che puoi fare ogni cosa. Io non vivrò per ciò che vedo. Posso andare oltre col tuo potere. In te cadono le mura, porte si aprono. Io posso andare oltre l'impossibile. In te non c'è limite. Io tutto posso. L'inferno trema al suono della
la tua voce, non temo le onde della tempesta. La tua voce calma il mare, toglie la paura in me, vittorioso nella battaglia. Non temerò il male perché sei sempre con me. Non temo le onde della tempesta. La tua voce calma il mare, toglie la paura in me, vittorioso nella battaglia. Non temerò il male perché sei sempre con me. In te cadono le mura, porte si aprono. Io posso andare oltre l'impossibile. In te non c'è limite. Io tutto posso. L'inferno trema al suono della tua voce. Non temo le onde della tempesta. La tua voce calma il mare, toglie la paura in me, vittorioso nella battaglia. Non temerò il male perché sei sempre con me. Non temo le onde della tempesta. La tua voce calma il mare, toglie la paura in me, vittorioso nella battaglia. Non temerò il male perché sei sempre con me. Cadono le mura, porte si aprono. Io posso andare oltre l'impossibile. In te non c'è limite. Io tutto posso. L'inferno trema al suono della tua voce. Riempi questo luogo, riempi questa casa. Dichiari, ti diamo libertà. Ti diamo libertà, che scende il tuo spirito. Riempi questo luogo, riempi questa casa.
ti diamo libertà, che scenda il tuo spirito. Vieni, fai ciò che nessun uomo può, vieni, fai ciò che non ho visto mai, compi ciò che è descritto in Gioele. Ravvivaci, ravvivaci, vieni, fai ciò che nessun uomo può, vieni, fai ciò che non ho visto mai, compi ciò che è descritto in Gioele. Ravvivaci. Riempi questo luogo, Riempi questa casa. Ti diamo libertà, ti diamo libertà, che scenda il tuo spirito. La Chiesa dichiara: riempi. La tua Chiesa canta. Ti diamo libertà, che scenda il tuo spirito. Vieni, fai ciò che nessun uomo può, vieni, fai ciò che non ho visto mai, come ciò che è descritto in Gioele. Ravvivaci, ravvivaci, vieni, fai ciò che nessun uomo può, vieni, fai ciò che non ho visto mai, come ciò che è descritto in Gioele. Ravvivaci, che sia oggi, che sia adesso, vieni, versa il tuo spirito, che sia oggi, che sia adesso, vieni, versa il tuo spirito, che sia oggi, che sia adesso, vieni, versa il tuo spirito, che sia oggi, che sia adesso, vieni, versa il tuo spirito. La terra chiama, la terra chiama, chiama, chiama. Vieni, vogliamo vedere il cielo qui. La terra chiama, oh, la terra chiama, chiama, chiama. Vieni, vogliamo vedere il cielo qui. Che sia oggi, che sia oggi, che sia oggi, che sia adesso, vieni, versa il tuo spirito, che sia oggi, che sia adesso, vieni, versa il tuo spirito, che sia oggi, che sia adesso, vieni, versa il tuo spirito, che sia oggi, che sia adesso, vieni, versa il tuo spirito. Che sia oggi, che sia adesso, che sia oggi, che sia adesso. Enchi questo tempio con tua gloria.
enche questo tempio con tua gloria, che sia oggi, che sia adesso. Sposo amato, vuoi abitare qui, vuoi abitare qui, hai fuoco negli occhi, io non immaginavo, tu sei bellissimo, tu sei bellissimo, io apro la porta al mio sposo amato.
hoje que cielo scende sulla terra, che sia oggi che cielo scende sulla terra, che sia oggi che cielo scenda sulla terra, cielo sulla terra, cielo sulla terra, che sia oggi. Tua presença inonda o ambiente, tua presença inonda i nostri cuori, la tua presença inonda, inonda, inonda la tua chiesa. Tu sei Yeshua. Alza la tua mano. Alza la tua mano e dichiara così: che sia oggi, che sia adesso. Che sia oggi, che sia adesso. Catene spirituali spezzate nelle nostre case. Che sia oggi, che sia adesso. Famiglie restaurate. Che sia oggi, che sia adesso. Miracoli di provvisione scendere in mezzo a noi, che sia oggi, che sia adesso. La guarigione che stai aspettando, che sia oggi, che sia adesso. Figli, figlie liberate dalle catene di questo mondo, che sia oggi, che sia adesso. Liberazione da vizi, da peccati, che sia oggi, che sia adesso. Capacità di liberare perdono nella vita delle persone, che sia oggi, che sia adesso. Dichiara nella tua vita qualunque cosa tu sei venuto qua a cercare questa sera, qualunque cosa tu stai aspettando dal nostro Signore Gesù, che sia oggi, che sia adesso. Puoi dichiarare questo perché Dio è il Dio dell'impossibile. Dio che sei venuto qua a trovare questa sera è il Dio di miracoli, il Dio che siamo venuti qua ad adorare, a celebrare. È un Dio per il quale non c'è niente al mondo che possa fermarlo, neanche la morte. Che sia oggi, che sia adesso. Padre, vogliamo profetizzare oggi nelle vite di questa chiesa, Signore. Che sia oggi, che sia adesso, Signore. Il tuo versare benedizioni nelle nostre vite, il tuo versare cura, guarigione, il tuo versare liberazione, il tuo versare restaurazione. Che sia oggi, Signore, che sia adesso. Ti chiediamo, Padre, di visitare ogni casa, ogni famiglia qua rappresentata, e che attraverso l'azione miracolosa del tuo Spirito questa sera ognuno di noi possa vedere il tuo agire vero, vivo nella nostra vita. Nel nome di Gesù, Signore, nel nome di Gesù questa chiesa ti clama, ti implora, ti adora. Vogliamo vederti, Signore, vogliamo vedere il tuo agire, vogliamo vedere il tuo Spirito e la tua presenza, Signore, essere versata sulle nostre case, nel nome di Gesù, Signore. Vieni qua, Signore, vieni in mezzo a noi. Scendi e mostra il tuo Spirito in mezzo a noi. Che sia oggi, che sia adesso. Ripeti ancora una volta: che sia oggi, che sia adesso. Vieni e versa il tuo Spirito. Amen.
Amen. Amen. Noi abbiamo la libertà di andare ai piedi della croce, di andare alla casa del Padre e chiedere ciò di cui abbiamo bisogno. Non pensare che Dio non sia abbastanza forte, non pensare che Dio sia troppo impegnato per ascoltarti. Dio è tuo Padre. Dio è tuo Padre. E tu sei figlia, tu sei figlio amato da Lui. E sempre Lui verrà incontro a te. Sempre Lui ti starà aspettando alla porta di casa. Invocami e Dio ti risponderò. Amen. Amen. Facciamo un applauso al nostro Signore. Amen. Ti chiedo di sederti alcuni minuti. Vogliamo dare alcuni avvisi per l'anno nuovo. Abbiamo cominciato un nuovo anno, un 2024. Alcuni di voi li abbiamo già salutati, sono stati con noi nel culto di Capodanno, altri no, quindi auguro un buon 2024 a tutti quanti. E oggi è il nostro culto di Santa Cena e non c'è modo migliore di cominciare l'anno se non ricordandoci e celebrando Dio per quello che di più grande Lui ha fatto per noi. Di quel giorno in cui è salito sulla croce, per noi è morto e per noi è risorto. E oggi siamo qua per celebrare questo grande giorno e per adorare il nostro Signore, per tutto ciò che ha fatto e per tutto ciò che ancora farà nelle nostre vite. Vogliamo dare alcuni avvisi. Prima di tutto ricomincia il corso Seguitemi. Giovedì tutti coloro che fanno parte di Seguitemi, giovedì sera alle 8:30, siamo sempre su Zoom, ricominciamo il nostro corso. Sono finite le vacanze anche per noi e quindi tutti voi che partecipate al corso Seguitemi, comunque abbiamo già scritto, ancora ricorderemo sul gruppo, giovedì alle 8:30 ci vediamo su Zoom. Dopo di questo abbiamo la sala di intercessione, come sempre, tutti i sabati, non so se lo sapete, magari c'è qualcuno che non lo sa, fino alle 8 di sera abbiamo la sala di intercessione. E voglio dare oggi un avviso per la sala di intercessione a tutti i nostri bambini, a tutti i nostri preteens. Alzate la mano, bambini e preteens della Chiesa. Tutti i bambini, tutti i bambini. Allora, la sala di intercessione è un momento molto molto importante, cari bambini e cari preteens. Vi sono piaciute le canzoni che abbiamo cantato fino adesso? Sì, vi sono piaciute? Miguel ama la lode della nostra Chiesa, no? Ma è un momento che è molto importante la sala di intercessione, perché se tutte queste lodi sono sempre così belle e tutto il resto del culto poi è sempre bello, è anche merito della sala di intercessione. Per questo motivo, quando c'è questo momento, questa mezz'ora di preghiera, c'è la necessità che le persone dentro non vengano più di tanto disturbate. Chi vuole può andare a pregare insieme a loro, se volete bambini, preteens, potete andare anche a pregare insieme a loro, ma se c'è troppa confusione loro non riusciranno a pregare nel miglior modo possibile e così il culto non riuscirà a essere così bello come sempre è. Per questo motivo vi chiedo gentilmente dalla prossima settimana, finché c'è questa mezz'ora di preghiera, potete giocare, potete parlare, nessuno ve lo vieta, ma fatelo sempre con un po' di pensando, no? Pensando che ci sono delle persone lì dentro che stanno pregando e stanno pregando perché questo culto vada nel miglior modo possibile. Ok? Posso avere la vostra approvazione? Sì? Grande Francesco. Sì, Rafinha? Benissimo. Ok.
E detto questo, abbiamo anche un altro avviso. Martedì inizieremo 12 giorni di preghiera. Il titolo di questa preghiera è Il principio, all'inizio, no? Abbiamo già parlato a Capodanno, un nuovo inizio, e questo è quello che noi vogliamo vivere in quest'anno, e il principio è da dove tutto quanto parte. Faremo 12 giorni di preghiera, sono 12 giorni che rappresentano i 12 mesi dell'anno simbolicamente, no? Ma saranno 12 giorni in cui noi ci riuniamo, sarà su Zoom alle 10 di sera con tutti quanti voi che volete partecipare. Noi manderemo come sempre il link sul gruppo della Chiesa, è sempre quella mezz'ora, 40 minuti di preghiera in cui abbiamo la possibilità di invocare il Signore per chiedere le sue benedizioni per questi 12 mesi. I 12 giorni per i 12 mesi sono un numero simbolico, no? Non abbiamo queste credenze scaramantiche, ma sappiamo che Dio risponde a una Chiesa che lo invoca, Dio risponde a una Chiesa che prega. Quindi tu che hai la possibilità, vieni a pregare insieme a noi. Se puoi venire solo 11 giorni dei 12 non c'è problema, se puoi venire solo 10 non c'è problema, vieni i giorni che riesci a venire, ma partecipa a questa preghiera. Io credo che la forza della preghiera sia la migliore arma che noi abbiamo. Quando noi andiamo in preghiera, Dio ci rende partecipi della sua potenza, Dio ci rende partecipi delle sue azioni spirituali nelle nostre vite, della nostra famiglia, della nostra Chiesa. Per questo motivo questi 12 giorni noi vogliamo entrare in questa comunione speciale con Dio tutti quanti insieme, e per questo io invito tutti voi a partecipare alla nostra preghiera. Comincerà martedì 9, l'ultimo giorno sarà sabato 20 e concluderemo qua in chiesa questi 12 giorni di preghiera tutti insieme. Amen. Penso che siano finiti gli avvisi, sì? Ok, abbiamo 4 settimane in questo gennaio. No. Non è vero, non abbiamo 4 settimane, sono finiti gli avvisi, non sono finiti, sono finiti. In casa non l'abbiamo presentato, ma non c'è problema. Questa settimana non ci sarà in casa, ricomincerà la prossima. Ok, facciamo finta che sono finiti. Mandatemi un messaggio, non c'è il telefono. Questo mese ha 4 settimane e ogni settimana vogliamo fare una preghiera speciale per i dipartimenti generali della Chiesa, ovvero quello dei giovani, dei teens, dei bambini, pre-teens, degli uomini, delle donne, per consacrare questi dipartimenti al Signore. E questa settimana vogliamo cominciare questo momento di consacrazione con il gruppo dei giovani e con il gruppo dei pre-teens. Quindi io voglio invitare dei teens, scusate, non dei pre-teens, dei giovani e dei teens. Vorrei invitare qua davanti tutti i giovani, tutti i teens, se potete venire qua. Forza signori. Anche John Wesley. Tutti i giovani, tutti i teens, si possono venire qua davanti. Questo è il gruppo Fusion, come li abbiamo chiamati, no? La fusione tra il gruppo dei giovani e il gruppo dei teens. È un momento questo in cui il Signore ha ministrato nei nostri cuori di unire questi 2 gruppi e dirigerli in un'unica direzione insieme, diventando grandi e forti, fortificandosi insieme. E in questo momento noi vogliamo consacrare
questi giovani, questi teens al Signore. Io ti chiedo se puoi alzarti in piedi un momentino e stendere le tue mani verso di loro. Tu che credi che attraverso le tue mani lo Spirito Santo possa compiere un'azione di benedizione, di consacrazione nella vita di questi ragazzi, comincia a pregare, comincia a far sì che attraverso la tua preghiera ognuno di loro possa essere consacrato a Dio. Padre, nel nome di Gesù, in questo momento mettiamo davanti a te, Signore, questo gruppo Fusion, Signore, questa fusione di giovani, di teens, che sono qua, Signore, nella tua casa per adorarti, sono qua nella tua casa perché credono in te, il nostro Dio onnipotente, il nostro Dio di miracoli. Sono qua per servirti, sono qua per amarti e per farsi amare da te. E oggi, Signore, noi come Chiesa ti chiediamo di consacrare le loro vite a te, Signore, che in quest'anno ognuno di loro possa essere fortificato, Signore, nella fede da te, Signore, dal tuo Spirito, che ognuno di loro possa vivere le tue azioni sovrannaturali, che ognuno di loro possa avere testimonianze da raccontare quest'anno, perché, Signore, te attraverso l'azione del tuo Spirito farai miracoli e grandi cose nelle loro vite. Mostrali, Signore, attraverso sogni, attraverso visioni la tua potenza. Mostrali, Signore, attraverso il tuo agire quanto tu li ami e quanto tu sei fedele verso di loro. Rendili sacerdoti del tuo nome, ogni giorno più forti, ogni giorno più testimoni per predicare il tuo Vangelo ad ogni creatura. Loro sono i giovani e i teens che tu hai chiamato affinché, Signore, in questo tempo possano fare la tua opera per il tuo regno su questa terra. Oggi la tua Chiesa li consacra a te. Ricevili, Signore, e fai di loro ciò che vuoi. Noi ti chiediamo questo nel nome di Gesù. Amen. Vi chiediamo di stare qua ancora un attimino, giovani e teens. Non scappate, anche Giacomo. State pure qua, perché abbiamo, dopo un lunghissimo tempo di preghiera, lo Spirito Santo ha finalmente preparato per voi dei leader che possono accompagnarvi in questo nuovo tempo, e per questo motivo io voglio invitare qua sul pulpito i nostri fratelli Gilson e Vanessa. Già conoscete questa coppia che Dio ha usato e sta usando grandemente in mezzo a noi, ma io credo sia solo il principio, no, di ciò che Dio ancora farà attraverso di voi in questa Chiesa e oggi in questo gruppo Fusion, no? E per la Chiesa sappiate che gli stessi giovani hanno scelto loro come loro leader. Non li abbiamo mai chiesto, non è che loro sono venuti a chiederci loro, ma parlando con loro, tutti loro riconoscevano Gilson e Vanessa come leader per questo gruppo di giovani, e io credo che il Signore li abbia preparati per questo tempo. Buonasera, ciao, pace a tutti. È un po' nervoso qua. Bene, quello che voglio dire stasera non sono tante parole, però penso che una frase, va bene? Quello che posso dire oggi è che grandi cose stanno arrivando per questa città, per Verona, e tutto quello che succederà in questa città sarà attraverso di ognuno di noi, attraverso quello che Gesù Cristo deve fare su nostra vita. Sono sicuro che farà grandi cose su di noi. Amém? Glória a Dio. Amém. Boa noite a todos, vou falar em português mesmo. Estou muito feliz pelo convite. Fiquei um pouco surpresa quando recebi, mas Sorpresa quando ho ricevuto. quando eu cheguei aqui eu fiz uma oração. Quando sono arrivata qua ho fatto una preghiera.
dizendo a Deus que eu estaria disponível dicendo a Dio che ero disponibile para fazer a tua vontade. per fare la sua volontà. Então, quando o convite chegou, Quando l'invito è arrivato, eu senti no meu coração que era para ser. io sentivo nel mio cuore che doveva essere. É um desafio, È una sfida, é novo, è nuovo, mas eu estou muito empolgada, ma io sono molto esultante, feliz felice de poder fazer parte dessa igreja. di poter far parte di questa chiesa. E eu creio em nome de Jesus Io credo in nome di Gesù, que vai ser um ano incrível, sarà un anno incredibile, com muitos projetos con tanti progetti, e para ganhar essa cidade para Jesus. e per guadagnare questa città per Gesù. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Amen. Amen. Volevo solo dire una cosa, perché nella Bibbia i numeri sono molto simbolici. E da quando la Sonia ci ha detto che non sarebbe potuta più essere leader dei giovani perché deve andare in missioni, è stato a marzo e questo mese sono 9 mesi che noi pregavamo per un nuovo leader dei giovani. E non abbiamo dato per scontato, ma noi sapevamo che Dio stava preparando qualcuno. E 9 mesi è un tempo di una gestazione. E quindi io credo che Dio aveva proprio il tempo giusto per far nascere questo nuovo tempo, questo nuovo inizio per la Chiesa come leader dei giovani. Quindi è nato un miracolo, è nata una promessa del Signore. Credo che Dio li ha portato qua, hanno tante esperienze, hanno vissuto tanto di Dio, hanno passato per tante cose, hanno un bagaglio gigantesco, noi impariamo tanto da loro e credo che saranno veramente bravissimi leaders che porteranno questi giovani a fare tante cose eccezionali per la presenza di Dio. Amen. Grazie mille. Amen. Facciamo in questo momento la presentazione dei visitanti. Allora, c'è con noi Taina, amica di Grace, qua davanti. C'è Jean, amico di Giuseppe. Bruno, fratello di Brenda, lì. E c'è con noi una coppia, Guglielmi e Giulia, là dietro. E basta. Ok, cosa può dire la Chiesa? Siete benvenuti nel nome di Gesù. Amen. Qualcuno vicino a loro, se può dargli un bel abbraccio. Amen. Tutti voi siete tutti benvenuti, siamo felici della vostra presenza, Giulia, Guglielmo, Jean, Bruno, Taina, e il nostro desiderio per voi è che possiate uscire da qua con un po' dello Spirito Santo che stiamo sentendo questa sera. Amen. In questo momento facciamo una preghiera, tu che hai portato la tua offerta al Signore, tu che hai portato la tua decima, hai la possibilità di consegnarla oggi alla casa del Signore. Come sempre preghiamo perché tutto ciò che entrerà nella casa del Signore possa essere usato al meglio per la sua opera e che Dio possa benedire la vita di tutti quanti noi. Se hai bisogno ci sarà la nostra sorella Giosiane là dietro con il POS, tu che vuoi fare la tua offerta con il bancomat, con la carta. Non è per farvi dare più soldi, è semplicemente un fatto di comodità. Tu che non hai portato i tuoi 2 euro, vuoi dare 2 euro, non c'è problema.
Adesso non abbiamo neanche più le spese di interessi per le spese piccole, puoi consegnare quello che vuoi. 50 centesimi c'è il POS, 2 centesimi c'è il POS, 1 centesimo non lo so se lo prende, ma dai 2, dai. Amen. Preghiamo. Signore Gesù, vogliamo consegnare a te ogni nostra decima, ogni nostra offerta. Ti preghiamo, Signore, che tu possa benedire tutto ciò che oggi noi ti portiamo, Signore, che sia un'adorazione che noi stiamo consacrando a te questa sera, che sia il nostro meglio, Signore, che sia quello che tu hai messo nel nostro cuore e che noi possiamo darlo con gioia, Signore, perché tu ami un donatore gioioso. Io ti chiedo, Signore, che nulla che non viene dal nostro cuore possa essere consegnato oggi alla tua casa, ma ciò che veramente abbiamo in desiderio di darti, Signore, affinché la tua opera e il tuo regno possa prosperare su questa terra, affinché, Signore, tu possa avere la possibilità di compiere ancora meglio, Signore, ancora di più la missione che tu hai affidato a questa Chiesa. Nel nome di Gesù, Signore, benedici ogni famiglia che è qua presente, Signore, coloro che hanno la possibilità di portare qualcosa alla tua casa, e coloro che non ce l'hanno, Signore, benedicili ancora di più, Signore, perché, Signore, anche loro possono avere la gioia di portare la loro adorazione a te in questo modo. Nel nome di Gesù, Signore, benedici questo momento e la tua Chiesa. Amen. Gesù, in questo momento vogliamo ascoltare la tua parola. Io ti chiedo, Signore, che tu possa avere la libertà di ministrare alla tua Chiesa, Signore, tutto ciò che vuoi. Che i cuori, Signore, possano essere trasformati questa sera, che menti possano essere rinnovate, Signore. Che il tuo Spirito Santo possa muoversi in mezzo a noi ed essere versato su di noi per mezzo di una parola che venga da te.
Io ti prego per questo nel nome di Gesù. Amen. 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 Allora, abbiamo fatto un po' di lavori questa settimana, questa parte non è parte della predica. Fizemos alguns trabalhos nessa semana e isso não faz parte da pregação. Siamo venuti qua in chiesa con alcuni fratelli, Viemos aqui na igreja com alguns irmãos, abbiamo sistemato tutta la parte di là. arrumamos a parte de lá. Chi dopo vuole fare una visita di là, Quem quer fazer uma visita, um tour ali, vedere che bello che è diventata la parte di là. e ver que bonito que ficou lá. E uno dei lavori che abbiamo fatto E um dos trabalhos que fizemos è quello di tirare via tutte le sedie che erano imboscate di qua e di là in chiesa é de tirar todas as cadeiras que não serviam, que estava espalhada pela igreja, e metterle in chiesa. e colocar na igreja. Adesso qua abbiamo più o meno, anzi senza più o meno, solo più 150 sedie. Agora aqui temos 150 cadeiras. E il nostro compito E a nossa tarefa, per il 2024 2024, è quello di riempirle tutte. é de encher todas. Forse vi guardate intorno, vedete un po' di sedie vuote, Talvez agora olhando você vê algumas vazias. è che più o meno ci sono 30 sedie in più della settimana scorsa adesso. É que mais ou menos tem umas 30 a mais do que a semana passada. Queste sono le sedie in più. Essas são as cadeiras a mais. Ma in nome di Gesù noi riempiremo tutte le sedie quest'anno. Mas em nome de Jesus, esse ano nós vamos encher todas elas. Quindi andate già su Amazon a cercare sedie nuove che ci serviranno. Então já pode procurar na Amazon cadeiras novas que a gente vai precisar. Amen. Allora, abbiamo parlato la settimana scorsa A gente falou semana passada di un nuovo inizio. de um novo começo. No, come culto di Capodanno, chi c'era lo sa, Como culto da virada, quem estava sabe, in vari modi. em vários modos. Abbiamo parlato di questo nuovo inizio, A gente falou desse novo começo. attraverso le lodi, Através dos louvores, attraverso la rappresentazione, la danza che è stata fatta da Rose e Vanessa, através da apresentação da dança que a Rose e a Vanessa fizeram, attraverso gli atti profetici che abbiamo fatto, através dos atos proféticos que fizemos, attraverso la predicazione. através da pregação. Abbiamo parlato di questo nuovo inizio A gente falou desse novo começo. e oggi voglio continuare a parlare di questo nuovo inizio, E hoje eu quero continuar a falar desse novo começo. perché io credo veramente che Dio abbia un nuovo inizio per tutti quanti noi. Porque realmente eu acredito que Deus tem um novo começo para todos nós. Abbiamo vissuto un 2023, A gente viveu um 2023. per alcuni è stato un anno bello, Para alguns foi um ano legal, bonito. altri magari dicono che sia stato l'anno più brutto della loro vita. E alguns podem dizer que foi o ano pior da sua vida. Dio in ogni caso ha un nuovo inizio per voi De qualquer jeito, Deus tem um novo começo para vocês. e il nuovo inizio con Dio E um novo começo com Deus è sempre un inizio di benedizione, é sempre um começo de bênçãos, è sempre un inizio di vittoria, um começo de vitórias, è sempre un inizio del meglio che c'è su questa o terra. começo do melhor que tem nessa terra. E quindi ancora oggi voglio parlarvi un po' di questo nuovo inizio. Então hoje eu quero falar mais sobre esse novo começo. Ci sono tante storie, tanti personaggi Tem tantas histórias, tantos personagens all'interno della parola di Dio dentro da palavra de Deus che hanno vissuto un nuovo inizio. que viveram um novo começo. No, se pensiamo a Paolo, Se pensamos em Paulo, l'apostolo Paolo, forse è l'esempio più visibile. talvez seja o exemplo mais visível. Lui che era un persecutore della Chiesa Ele que perseguia a igreja è diventato un perseguitato. se tornou um perseguido. Sicuramente è un nuovo inizio. Com certeza é um novo começo. A dirla così non sembra un bell'inizio, no? Falando assim, não parece um bom começo, né? Ma tutto ciò che ha vissuto Paolo lo ha portato a dire che lui ha vinto la corsa. Mas tudo que Paulo passou o levou a dizer que ele ganhou a corrida. Vediamo nuovi inizi nella vita di Zaccheo, se vi ricordate la storia, Vemos novo começo na vida de Zaqueu, se você lembra da história, nella vita degli apostoli. na vida dos apóstolos. In realtà ogni persona che ha conosciuto Gesù ha vissuto un nuovo inizio, Na no? realidade, cada pessoa que conheceu Jesus viveu um novo começo, né? E anche nell'Antico Testamento vediamo tanti nuovi inizi. E também no Antigo Testamento vemos novos começos. Noi conosciamo il re Davide, no? Nós conhecemos o rei Davi, né? Anche lui ha dovuto vivere un nuovo inizio. Ele também teve que viver um novo começo. Era un pastore di pecore. Ele era um pastor de ovelhas, Stavo per dire pescatore di pecore. para falar pescador de ovelhas.
era un pastore di pecore, Ele era pastor de ovelhas, era il minimo tra i suoi fratelli, era o menor entre os irmãos, finché un giorno il profeta Samuele è arrivato a casa sua, até que dia o profeta Samuel chegou até a casa dele l'ha unto come nuovo re di Israele. e ungiu como novo rei de Israel. No, ha vissuto anche lui un nuovo inizio. Ele também viveu novo começo. Ma oggi voglio parlarvi di un altro personaggio, Mas hoje eu quero falar para vocês de outro personagem, forse meno conosciuto, talvez menos conhecido, ma che ha vissuto un grande nuovo inizio. mas que também viveu grande novo começo. E se oggi possiamo dare un titolo a questo messaggio, E se hoje podemos dar título para essa mensagem, sarebbe Insegnamenti seria Ensinamentos dal nuovo inizio del re Ezechia, do novo começo do rei Ezequias. perché questo re Porque esse rei ha vissuto un nuovo inizio, viveu novo começo. un nuovo inizio per lui Novo começo para ele e per tutto il popolo di e Israele. por todo o povo de Israel. Per questo vi invito a accompagnarmi Por isso eu convido você a me acompanhar nel capitolo 29 del secondo libro delle cronache. no capítulo 29 de 2 Crônicas. Tutto il capitolo 29 Todo o capítulo 29 ci parla di questo nuovo inizio del re Ezechia. nos fala desse novo começo do rei Ezequias. E da questo capitolo noi possiamo prendere vari insegnamenti. E desse capítulo a gente pode ter vários ensinamentos. Comincia così, secondo libro delle cronache, capitolo 29, versetto 1. Ezechia aveva 25 anni quando cominciò a regnare e regnò 29 anni a Gerusalemme. Sua madre si chiamava Abia, figlia di Zaccaria. Segunda Crônicas, capítulo 29, versículo 1 diz: Ezequias começou a reinar quando tinha 25 anos e reinou 29 anos em Jerusalém. Sua mãe se chamava Abia, filha de Zacarias. Già questo primo versetto ci dà un insegnamento Já esse primeiro versículo nos dá ensinamento per noi che vogliamo vivere un nuovo inizio quest'anno. para nós que queremos viver novo começo esse ano. L'insegnamento non è quanti anni ha regnato Ezechia, O ensinamento não é quantos anos reinou o rei Ezequias, neanche come si chiamava sua mamma, nem como se chamava a mãe dele. ma l'insegnamento che noi abbiamo da questo primo versetto Mas o ensinamento que temos nesse primeiro versículo è che Ezechia é que Ezequias ha cominciato a regnare. começou a reinar. Se noi vogliamo vivere un nuovo inizio, Se queremos viver novo começo, noi dobbiamo cominciare a regnare. devemos começar a reinar. Cosa significa? Che dobbiamo diventare re di uno stato, E o que significa? Que devemos ser reis de estado? di una città? De uma cidade? Niente di tutto questo. Nada de tudo isso. Stiamo parlando di un nuovo inizio nella nostra vita spirituale, prima di tutto. Estamos falando primeiramente de novo começo na nossa vida espiritual. E se noi vogliamo avere questo nuovo inizio, E se queremos ter esse novo começo, noi dobbiamo iniziare a regnare nella nostra vita. devemos começar a reinar na nossa vida. Noi dobbiamo iniziare a prendere il controllo della nostra vita. Começar a pegar o controle da nossa vida. Se tu vuoi vivere un nuovo inizio, Se você quer viver novo começo, devi riprendere il controllo della tua vita. tem que pegar de volta o controle da tua vida. Ci sono persone Tem pessoas che non hanno più il controllo della loro vita. que não têm mais o controle da própria vida. Che cosa significa? E o que significa? Che la loro vita è controllata dalle loro passioni, Que a vida deles é controlada pelas próprias paixões, è controllata dai vizi, controlada pelos è vícios, controllata da ciò che il mondo ci offre più da ciò che noi desideriamo veramente. controlada pelo que o mundo nos oferece e por aquilo que nós queremos. Se noi vogliamo vivere un nuovo inizio, Se queremos viver novo começo, noi dobbiamo prendere il controllo della nostra vita. devemos pegar o controle da nossa vida. Ma come non deve avere Dio il controllo della nostra vita? Mas como assim? Não é Deus que tem que ter o controle da nossa vida? Noi dichiariamo sempre che Lui è il nostro Signore, no? Nós sempre declaramos que Ele é o nosso Senhor. È Lui che deve essere il Re della nostra vita, É Ele que tem que ser o rei da nossa vida, non noi, não nós, giusto? certo? Ma affinché Dio possa avere il controllo delle nostre vite, Mas para que Deus possa ter o controle das nossas vidas, noi dobbiamo dargli il controllo. nós devemos dar o controle. Ti faccio un esempio molto semplice per capire questo. Vou fazer exemplo muito simples para que você possa entender. Se io voglio dare il mio microfono alla Gabi, Se eu quero dar o meu microfone para Gabi, posso darlo. eu posso dar. Tá bom? Ma se William vuole dare il mio microfono alla Gabi, Mas se o William quer dar o meu microfone para Gabi, non può darglielo, ele não pode dar, perché ce l'ho io. porque tá comigo. Sono io nel controllo del microfono. Eu tô no controle do microfone.
Finché noi non siamo nel controllo della nostra vita, Até que nós não temos o controle da nossa vida, non possiamo consegnare la nostra vita. não podemos dar a nossa vida para Deus. Se nel controllo della nostra vita c'è qualcun altro, Se no controle da nossa vida está outra pessoa, Dio non potrà regnare sulla nostra vita. Deus não pode reinar sobre a nossa vida. Se nel controllo della nostra vita c'è il peccato, Se no controle da nossa vida tem o pecado, Dio non potrà regnare sulla nostra vita. Deus não pode reinar na nossa vida. Ah, ma chi dice che il peccato sta controllando la mia vita? Ah, mas quem diz que o pecado está controlando a minha vida? La Bibbia dice che chi pecca è schiavo del peccato. A Bíblia diz que quem peca é escravo do pecado. Se tu sei in peccato, Se você está em pecado, se tu stai vivendo una vita nei vizi, nelle passioni, se você está vivendo uma vida de vícios, de paixões, tu sei schiavo del peccato. você está sendo escravo do pecado. E se tu sei schiavo del peccato, non sei nel controllo della tua vita. Se você é escravo do pecado, você não tem o controle da tua vida. Ma sono queste passioni che stanno controllando la tua vita. Mas são essas paixões que estão controlando a tua vida. E quindi come puoi consegnare la tua vita a Dio? Então, como você pode entregar a tua vida a Deus? Come puoi far sì che Dio sia il re della tua vita? Como você pode fazer com que Deus seja o rei da tua vida? Se tu vuoi vivere un nuovo inizio, Se você quer viver um novo começo, devi prendere il controllo della tua vita você tem que tomar o controle da tua vida e così consegnarla a Dio. e assim entregar ele a Deus. Non pensare che Dio prenderà il controllo della tua vita così dal nulla. Não pense que Deus vai pegar o controle da tua vida do nada. Tu devi dare il controllo della tua vita a Dio. Você tem que dar o controle da tua vida para Ma Deus. affinché tu possa fare questo, Mas para que você possa fazer isso, tu devi prendere il controllo della tua vita. você tem que tomar o controle da tua vida. Ah, ma com'è possibile Ah, mas como é possível che se il peccato sta controllando la mia vita, que se o pecado está controlando a minha vida, io riesca a prendere il controllo? eu consiga tomar o controle? Ci sono Tem momenti precisi della nostra vita, momentos precisos da nossa vida, momenti precisi della nostra giornata, do nosso dia, in cui lo Spirito Santo em que o Espírito Santo ci parla in un modo così forte, nos fala de um jeito tão forte. agisce in un modo così forte nelle nostre vite, Ele age de um jeito tão forte nas nossas vidas. che Lui apre un varco in questa vita di peccato, Ele abre um espaço nessa vida de pecado. che Lui mette una luce in questa vita di peccato. Ele coloca uma luz nessa vida de pecados. Sono questi momenti in cui noi possiamo prendere il controllo della nostra vita E são esses os momentos que a gente pode tomar o controle da própria e vida. dire basta, E dizer, chega, io non voglio più vivere questo, eu não quero mais viver isso. io non voglio più vivere Eu così. não quero mais viver assim. Prendere il controllo della tua vita Pegar o controle da tua vida e darlo a Dio. e dar a Deus. Ma quando avvengono questi momenti? Mas quando que acontece esses momentos? A volte avvengono in un culto, Às vezes acontece num culto, a volte quando senti una lode, às vezes quando você escuta um louvor, a volte quando magari sei in macchina e metti una lode, una canzone cristiana e cominci a cantare às vezes quando você está no carro e coloca um louvor e começa a cantar, e lo Spirito Santo comincia a ministrare forte nel tuo o cuore Espírito Santo começa a ministrar forte no teu coração e tu ti senti bruciare dentro, e no? você se sente queimando por dentro. Non so se hai già vissuto questa esperienza Não sei se você já viveu essa experiência. e finché ti senti bruciare dentro, Enquanto você começa a queimar por dentro, tu cominci a dire Dio non voglio più vivere quella vita, você começa a dizer, Deus, não quero mais viver essa vida. io voglio vivere una vita nuova insieme a te. Quero viver uma vida nova junto com você. Devi avere tu la forza per fare questo. Você que tem que ter a força para fazer isso. Dio ti dà una luce, Dio ti dà uno spiraglio per aprire questa breccia, Deus te dá uma luz, um espaço para abrir isso. ma tu devi avere la forza di prendere la tua vita in mano in quel momento Mas você tem que ter a força para pregar a tua vida nas mãos naquele e momento consegnarla a Dio. e entregar para Deus. Forse ascoltando una predicazione, Talvez escutando uma pregação, ascolti una predicazione che tocca il tuo cuore, escuta uma pregação que toca o teu coração, che ti rivela qualcosa che stai facendo di sbagliato nella tua vita, que te revela algo que você está fazendo de errado na tua vida, qualcosa che potresti migliorare, algo que você poderia melhorar, o ti rivela un futuro migliore insieme a ou Dio revela um futuro melhor junto com Deus. e tu senti il tuo cuore rompersi davanti a questo E você sente teu coração quebrantado diante disso. e decidi di smettere con quello che stavi vivendo prima. E você decide parar de viver aquilo que você estava vivendo. Prendi il controllo della tua vita Pega o controle da tua vida e lo dai a Dio. e dá para Deus. Ci sono tanti modi in cui lo Spirito Santo può agire Em tantos modos em que o Espírito Santo pode agir, affinché questo momento arrivi nelle nostre vite. para que esse momento chegue nas nossas vidas. Il momento in cui noi apriamo il nostro cuore O momento em que nós abrimos o nosso coração a Dio, a Deus, togliendo il peccato dalle nostre vite, tirando o pecado das nossas vidas, togliendo ogni cosa ci possa allontanare da Dio. tirando tudo que nos afasta de Deus. Ma sempre spetta a noi Mas é sempre nós la scelta
E devemos escolher di togliere questo dalle nostre vite tirar isso da nossa vida, e consegnare la nostra vita a Dio. entregar a nossa vida a Deus. Ah, ma io ho già consegnato la mia vita a Dio. Ah, mas eu já entreguei a minha vida a Deus. Allora perché continuo a peccare? Então por que eu continuo pecando? Se io ho consegnato la mia vita a Dio, se Dio è il re della mia vita Se Deus é o rei da minha vida e io continuo a peccare, e eu continuo pecando, vuol dire che è Dio che mi fa peccare? quer dizer que é Deus que faz eu pecar? No, non funziona così. Não funciona assim. Dio, una volta che entra nella tua vita, Deus, uma vez que Ele entra na sua vida, ti dà la forza nella preghiera Ele te dá a força na oração per vincere il male, para vencer o mal, ti dà luce nella sua parola, te dá a luz na palavra dEle, ti dà la grazia attraverso il sacrificio di Gesù, te dá a graça através do sacrifício de che Jesus, ti capacita a vivere una vita senza peccato. te capacita para viver uma vida sem pecado. Ma Lui non ti impedirà mai Mas Ele nunca vai te impedir di scegliere tra vita e morte, de escolher entre vida ou morte, tra bene e male. entre bem e mal. Lui mai te lo impedirà. Ele nunca vai te impedir. L'ultima scelta spetta sempre a noi. A última escolha é sempre nossa. Per questo noi dobbiamo prendere in mano la nostra vita. Por isso devemos tomar nas mãos a nossa vida. La prima cosa che dobbiamo fare per vivere un nuovo inizio, A primeira coisa que devemos fazer para viver um novo começo, come fece il re Ezechia, como fez o rei è Ezequias, cominciare a regnare. é começar a reinar. E quando vivere un nuovo inizio? E quando viver um novo começo? Versetto 3. Versículo 3. Nel primo anno del suo regno, nel primo mese, riaprì le porte della casa del Signore e le restaurò. No primeiro mês do primeiro ano do seu reinado, abriu as portas do templo do Senhor e as reformou. Quando cominciare a vivere questo nuovo inizio? Quando começar a viver esse novo começo? Nel primo mese del primo anno, No primeiro mês do primeiro ano. ovvero subito. Agora. Subito. Agora. Questo è il momento per vivere il nuovo inizio. Esse é o momento para viver um novo começo. Non aspettare finite le vacanze. Não espere terminar as férias. Non aspettare la Pasqua. Não espere a Páscoa. Ci sono persone che si fanno propositi, no? Alla fine dell'anno per l'anno nuovo. Tem pessoas que fazem propósito no final do ano para o ano novo, Però il 1 gennaio dicono no, è appena passato Capodanno, sono stanco, comincerò domani. mas o primeiro dia ele já fala: ah, acabou de passar o ano, tô cansado, vou começar depois. E poi dice ah no dai, c'è il 6 gennaio che è festivo, facciamo dopo, cominciamo dal 7, Ele dai. fala: ah, dia 6, não, vamos fazer do dia seguinte. Poi da lì parti che rimandi alla Pasqua, Aí você manda para Páscoa, poi alle vacanze estive. depois para as Va a férias de finire verão. che al 31 dicembre dell'anno farai il proposito di nuovo per l'anno dopo, Depois, no 31 de dezembro, você vai fazer o propósito para o ano depois, senza aver fatto niente in quell'anno lì. sem ter cumprido nada naquele ano. Ma la parola di Dio ci dice che per vivere un nuovo inizio Mas a palavra de Deus nos diz que para viver um novo começo, dobbiamo viverlo da subito, temos que viver agora. da adesso. Agora. È questo il momento per iniziare un nuovo tempo della nostra vita. É esse o momento para começar um novo tempo na nossa vida. È questo il momento per iniziare propositi nella nostra vita. É esse o momento para começar propósitos nas nossas vidas. E non possiamo rimandare. E não podemos deixar para depois. Ezechia sapeva che doveva vivere una nuova storia. Ezequias sabia que tinha que viver uma nova história. Lui e il suo regno dovevano vivere una nuova storia. Ele e o seu reinado tinham que viver uma nova história. Perché il regno di Israele stava andando in frantumi. Porque o reino de Israel estava se destruindo. Era perso nell'idolatria, nel peccato. Estava perdido na idolatria, no pecado. Ezechia sapeva questo è il tempo di vivere una nuova storia. Ezequias sabia, esse era o tempo para viver uma nova história. E nel primo mese del primo anno lui cominciò a vivere questa nuova E storia. no primeiro mês do primeiro ano, ele começou a viver essa nova história. Se tu vuoi vivere una nuova storia, Se você quer viver uma nova história, non puoi aspettare domani, você não pode esperar amanhã. deve cominciare Tem oggi. que começar hoje. Se tu vuoi vivere una nuova storia di intimità con Dio, Se você quer viver uma nova história de intimidade com Deus, attraverso la preghiera, através da oração, attraverso la lettura della parola, il digiuno, através da leitura da palavra, jejum, non puoi aspettare domani, você não pode esperar amanhã. devi cominciare oggi. Tem que começar hoje. E lo so che è difficilissimo, Eu sei que é muito difícil. è molto difficile pregare, no? É muito difícil orar, né? È molto difficile É pregare. muito difícil orar. Io scommetto che ci sono fratelli, sorelle, E eu sei que tem irmãos e irmãs. non so, scommetto adesso, non è Eu che sto- aposto que che entrano in chiesa alle 7:50 tem irmãos que entram na igreja às 7h50, e guardano la sala di intercessione olha a sala de intercessão e vedono quelle 10-15 persone lì dentro che e pregano vê aquelas 10, 15 pessoas lá dentro que oram e invidiano quelle persone.
e tem inveja daquelas pessoas. Come fanno queste persone a pregare per mezz'ora di fila? Como que essas pessoas conseguem orar por meia hora seguida? È difficile pregare. É difícil orar. È difficile quando siamo a letto, no? É difícil quando a gente está na cama. Sappiamo che magari sarebbe buono avere quel momento di preghiera, A gente sabe que seria muito bom ter aquele momento de oração, ma siamo lì su Instagram. mas a gente está ali no Instagram. È troppo difficile smettere di guardare Instagram per avere quel momento di preghiera. E é muito difícil parar de ter um momento no Instagram para fazer uma oração. Ancora più difficile se dovremmo farlo in ginocchio. Ainda mais difícil se devemos nos ajoelhar. Se ci sentiamo bene a farla distesi, magari metti il telefono lì da una parte, Você tá abbassi la bem? luminosità Fazendo ali deitado, você coloca o celular de lado, abaixa a luminosidade. e una frase, no? Dio benedice la mia casa. Uma frase: Deus abençoe a minha casa. Adesso posso riprendere. Agora posso continuar. Ma se devi farla in ginocchio, Mas se você tem que se ajoelhar, troppo difficile. difícil È demais. difficile, É difícil. è difficile leggere la Bibbia. É difícil ler a Bíblia. È molto difficile. É muito difícil. Se tu pensi devo leggere 3 capitoli al giorno per leggere la Bibbia in un anno, Se você pensa, eu tenho que ler 3 capítulos por dia para ler a Bíblia em um ano, sembra una cosa mostruosa. parece uma coisa monstruosa. Però se devi leggere un romanzo, Mas se você tem que ler um livro qualquer, non hai problemi a leggere 30, 40, 50 pagine al giorno. não tem problema ler 40, 50 páginas por dia. Come mai per la Bibbia leggere 3 pagine è così E difficile? por que para ler a Bíblia, ler 3 capítulos é tão difícil? E i capitoli della Bibbia sono corti, Os capítulos da Bíblia são curtos. sono lunghi mezza pagina, a parte qualcuno, vabbè. São longos metade da página, alguns. Però è più difficile, no? Mas é mais difícil, né? Quando vi mettete lì per leggere la Bibbia, Quando você está ali para ler a Bíblia, viene un sonno, chega um sono, una stanchezza, um cansaço. vi vengono in mente tutte le cose che potreste fare in casa al di fuori di leggere la Bibbia che non avete fatto nella settimana. Vem na mente tudo aquilo que você não fez em casa que você poderia fazer que você não fez a semana. Ti metti lì, apri la Bibbia, ah sì è vero, devo mettere sulla tenda in bagno. Você abre a Bíblia, ah, é verdade, eu tenho que colocar a cortina lá no banheiro. Ah, potrei andare a lavare i piatti. Ah, eu poderia lavar os pratos. Tutte le cose che ci sono da fare in casa ti vengono in mente quando ti metti a leggere la Bibbia. Todas as coisas que você poderia fazer em casa vêm na mente quando você está lendo a Bíblia. E digiunare è il peggio di tutti, no? E jejuar é o pior de todos. Quando ti fa trovare mezza giornata di digiuno. Quando você faz meio dia de jejum, La mattina, de manhã, quella mattina lì aquela manhã ali, ti viene una fame che non l'hai mai avuta da un anno a quella parte. bate uma fome que você nunca teve em um ano. Quando poi decidi di fare tutta la giornata di digiuno, E quando você decide fazer o dia inteiro de jejum, ti arrivano telefonate per andare a mangiare fuori, chega uma ligação para ir comer fora, gente che ti invita a mangiare il sushi gratis. convites para comer sushi de graça. No, quando ti metti i propositi di digiuno vengono sempre tutte queste cose. Quando você está em propósito de jejum, vem tudo isso. È difficile fare queste cose qua. É difícil fazer essas coisas. Pregare, leggere la Bibbia e digiunare è difficilissimo. Orar, ler a Bíblia e jejuar é difícil. Perché è così E difficile? por que é tão difícil? Perché ognuna di queste cose è una dottrina spirituale. Porque cada uma dessas coisas é uma doutrina espiritual. E noi dobbiamo intendere che quando andiamo a parlare di dottrine A spirituali, gente tem que entender que quando falamos de doutrina espiritual, noi parliamo anche di mondo spirituale. falamos também de mundo espiritual. E quando parliamo di mondo spirituale, Quando falamos de mundo espiritual, so che sembra tipo un fantasy, no? tem que parece um livro de fantasia, Come il Signore degli Anelli. como o Senhor dos Anéis, Ma anche nel mondo spirituale mas também no mundo espiritual c'è il bene e il male. tem o bem e o mal. E quando tu ti metti a pregare, a leggere la Bibbia, a digiunare, Quando você está orando, lendo a Bíblia e jejuando, il male non è felice o mal não está feliz e cerca di impedirti in tutti i modi di fare quello che dovresti fare e tenta te impedir de todos os modos fazer o que você tem que fazer per avvicinarti a Dio. para se achegar a Deus. Per quello è così difficile. Por isso é tão difícil. Per quello leggere 50 pagine di un romanzo è così facile Por isso ler 50 páginas de qualquer livro é tão fácil. e leggere il Salmo 23 intero è così difficile. Ler o Salmo 23 inteiro é tão difícil. Il Signore è mio pastore, nulla mi manca, basta. Senhor é meu pastor, nada me falta, chega. Per questo è così difficile. Por isso é tão difícil. Ma se noi vogliamo vivere questo nuovo inizio, Mas se nós queremos viver esse novo começo, noi dobbiamo iniziare da adesso temos que começar agora a vivere una nuova vita di intimità spirituale con Dio. a viver uma nova vida de intimidade espiritual com Deus. Difficile è difficile, Difícil? É difícil. sempre rimarrà difficile. Sempre vai ser difícil. Ma la vita cristiana non è una vita fatta tutta di rose e fiori. Mas a vida cristã não é rosa e flores. Ci serve forza e sforzo per riuscire a vivere questa vita. Precisa de força e esforço para viver essa vida. Paolo diceva della vita cristiana che era come una lotta al pugilato. Paulo dizia da vida cristã que era como uma luta
o come una maratona. Ou como uma corrida. Non è che fare la maratona è così facile. Não é que fazer uma corrida é tão fácil. Io soltanto a guardare quelli che fanno la maratona mi viene stanchezza. Eu só de olhar aqueles que correm eu fico cansado. E non penso che fare il pugilato sia così semplice. Não creio que lutar seja mais fácil. Questa è la vita cristiana. Essa é a vida cristã. È una partita di pugilato. É uma luta, È una corsa, una maratona. é uma corrida. Non è così facile. Não é tão fácil. Serve forza, serve sforzo. Precisa de força e esforço. Ma dobbiamo metterci questo impegno Mas temos que ter esse empenho per vivere questo nuovo inizio con Dio. para viver esse novo começo com Deus. Versetti 4 e 5. Versículos 4 e 5. Fece venire i sacerdoti, il re Ezechia, no? Fece venire i sacerdoti e i leviti, li radunò sulla piazza orientale e disse loro: ascoltatemi, o leviti, ora santificatevi e santificate la casa del Signore, Dio dei vostri padri, e portate fuori dal santuario ogni immondezza. Ele trouxe os sacerdotes e os levitas e, ajuntando-os na praça oriental, disse-lhes: Ó levitas, ouve-me. Santificai-vos agora e santificai o templo do Senhor, Deus de vossos pais, e limpai a impureza do santo lugar. Ovvero il Tempio di Dio, O templo de Deus, a causa dell'idolatria che stava vivendo in Israele in quel periodo, por causa da idolatria que tinha entre Israel naquele tempo, perché tutti i re prima di Ezechia porque todos os reis antes de erano Ezequias stati re idolatri, eram reis idólatras, il Tempio di Dio era pieno di o immondizia, templo de Deus estava cheio de sujeira, era pieno di statue di dei pagani, cheio de estátuas de deuses pagãos, era pieno di tutte queste robe qua. cheio de todas essas coisas. E Ezechia, per vivere questo nuovo inizio, E Ezequias, para viver esse novo começo, nel primo mese del primo anno del suo regno, no primeiro mês do primeiro ano do seu reino, chiama i suoi sacerdoti ele chama os sacerdotes, e gli dice: venite al tempio E e diz: pulite il tempio. venham até o templo e limpem o templo. Che cosa significa? E o que significa? Che oggi noi come sacerdoti E hoje nós, como sacerdotes, siamo tutti convocati in chiesa dopo il culto a fare pulizia. somos todos convocados depois do culto para limpar? Gloria a Dio. Glórias a Deus. Vorrei che tutti quanti venissero a fare pulizia. Queria que todos viessem a limpar. Ma non è questo che ci sta dicendo la parola di Dio. Mas não é isso que a palavra de Deus está dizendo. Perché la Bibbia ci dice che Dio non abita in templi fatti da mani d'uomo. Porque a Bíblia nos diz que Deus não habita em templos feitos por mãos humanas. Dio abita dentro di noi. Deus habita dentro de nós. Nella prima lettera ai Corinzi, capitolo 6, versetto 19, E na primeira carta aos Coríntios, capítulo 6, versículo 19, c'è scritto: non sapete voi che il vostro corpo è il tempio dello Spirito Santo? está escrito: vocês não sabem que seu corpo é o templo do Espírito Santo. Forse qualcuno qua non lo sa, Talvez alguém aqui não sabe, ma il nostro corpo è il tempio dello Spirito Santo. mas o nosso corpo é o templo do Espírito Santo. Noi siamo il tempio dello Spirito Santo. Nós somos o templo do Espírito Noi Santo. siamo il tempio di Dio. Nós somos o templo de E Deus. Dio abita in noi. E Deus habita em nós. E Dilson, Edilson, tu sei tempio dello Spirito Santo. você é o templo do Espírito Santo. Matteo, tu sei tempio dello Spirito Santo. Mateo, você é o templo do Espírito Santo. Brenda, Ingrid, voi siete tempio dello Spirito Santo. Brenda, Ingrid, vocês são templo do Espírito Santo. Tutti noi siamo tempio dello Spirito Santo. Todos nós somos templo do Espírito Santo. Dio abita in noi. Deus habita em nós. È il tempio che noi dobbiamo pulire. E o templo que nós devemos limpar È il nostro corpo. é o nosso corpo. È ciò che c'è dentro di noi. É o que tem dentro de nós. Ogni immondizia spirituale che c'è dentro di noi. Cada sujeira espiritual que tem dentro de nós. Qualsiasi cosa abbia sporcato il nostro tempio. Qualquer coisa que sujou o nosso templo. Questo noi dobbiamo pulirlo. Isso nós devemos Per limpar. vivere un nuovo inizio. Para viver um novo começo. C'è la necessità di fare questa pulizia. Tem a necessidade de fazer essa limpeza. E non pensare E não pense che tu stai facendo un favore a Dio, que no? você está fazendo um favor para Deus. Ah, sto affittando il mio corpo a Dio. Ah, tô alugando o meu corpo para Deus. Non è così. Não é assim. Tu non stai affittando il tuo corpo a Dio. Você não está alugando o teu corpo para Deus. Forse Dio lo sta affittando a te. Talvez Deus está alugando para você. Perché Dio ha comprato il tuo corpo. Porque Deus comprou o teu corpo. Sempre nello stesso versetto della prima lettera ai Corinzi Sempre no mesmo versículo da primeira carta a c'è Coríntios, scritto: non sapete che il vostro corpo è il tempio dello Spirito Santo e che avete ricevuto da Dio, quindi non appartiene a voi, poiché siete stati comprati e a caro prezzo. vocês não sabem que seu corpo é o templo do Espírito Santo que habita em vocês e lhes foi dado por Deus? Vocês não pertencem a si mesmos, pois foram comprados por alto preço.
il nostro corpo, noi, questo tempio non è in affitto a Dio. O nosso corpo, nós, esse templo, não está alugado para Deus. Non lo stiamo facendo vivere clandestinamente dentro di noi. Não é que Ele está vivendo clandestinamente dentro de nós. No, Lui ci ha comprati. Não, Ele nos comprou. Noi siamo Suoi. Nós somos dele. E il prezzo con cui ci ha comprato E o preço que Ele nos comprou non è stato pagato con bancomat, não foi pago por cartão de crédito, con le monetine, com moedas. è stato pagato attraverso il sangue di Gesù. Foi pago através do sangue de Quel Jesus. sangue che oggi noi celebriamo attraverso la Santa Cena. Aquele sangue que nós celebramos hoje através da Santa Ceia. Quel sangue che Lui ha versato sulla croce per me e per te, O sangue que Ele derramou na cruz por mim e por você. affinché tu potessi essere libero. Para que você pudesse ser livre. Libero dal peccato, Livre do pecado. libero da ogni catena, Livre de cada cadeia. libero da ogni tristezza, Livre de cada tristeza. libero da ogni amarezza, Livre de cada amargura. affinché tu potessi essere libero. Lui è morto per te Para que você pudesse ser livre, Ele morreu por você. e facendo questo ti ha comprato E fazendo isso, Ele te comprou. e oggi abita dentro di te. E hoje habita dentro de você. E quello che ti chiede per questo nuovo E inizio aquilo que Ele te pede para esse novo começo è andare a pulire la sua casa é limpar a casa dele. e far sì che sia un posto in cui Lui possa abitare E fazer com que seja um lugar onde Ele possa habitar. e fare grandi cose. E fazer grandes coisas. Dio vuole fare grandi cose in te, Deus quer fazer grandes coisas em você. vuole fare grandi cose attraverso di te, ma prima di tutto vuole fare grandi cose in te. Grandes coisas através de você, mas antes de tudo, Ele quer fazer grandes coisas em você. Versetto 7. Versículo 7. Qua Re Ezechia sta parlando di come vivevano prima di lui. Dice: hanno chiuso le porte del tempio, hanno spento le lampade, non hanno più bruciato nei profumi, né offerto olocausti nel santuario del Dio di Israele. E o Ezequias estava falando o que acontecia antes dele e disse: também fecharam as portas do pórtico, apagaram as lâmpadas e não queimaram incenso, nem ofereceram sacrifícios no santo lugar ao Deus de Israel. Qui sta parlando di come appunto stavano vivendo prima che lui diventasse re. Ele está falando de como viviam antes que ele se tornasse rei. Avevano chiuso le porte del tempio, Eles tinham fechado as portas do templo, non bruciavano più profumi. não queimavam mais o incenso. Quando la Bibbia ci dice di bruciare profumi, sta parlando di adorazione a Dio, Quando a Bíblia nos diz de queimar incenso, está falando de adoração a Deus. ovvero non adoravano più, Ou seja, não adoravam mais, non offrivano più sacrifici a lui. não ofereciam mais sacrifícios. Le lampade le avevano spente. As lâmpadas estavam apagadas. La lampada nel tempio A lâmpada no templo simbolizzava la presenza dello Spirito Santo era a presença do Espírito Santo. e il compito dei sacerdoti era mantenerla sempre accesa. E a tarefa do sacerdote era mantê-la sempre acesa. Non doveva mai spegnersi, Não tinha que se apagar nunca. doveva essere sempre accesa, lo Spirito Santo doveva esserci sempre. Tinha que estar sempre acesa porque o Espírito Santo tinha que estar lá sempre. Ma qua Mas aqui, avevano spento lo Spirito Santo. eles tinham apagado o Espírito Santo. E non lo so tu come hai vissuto fino a oggi, Eu não sei como você viveu até hoje, perché oggi è un nuovo inizio. porque hoje é um novo começo. Non lo so se magari tu eri una persona che amava adorare Dio Não sei se você era uma pessoa que amava adorar a Deus. e forse in quest'ultimo periodo non hai più adorato. Talvez nesse último período você não adorou mais. Forse eri una persona che gli piaceva venire in chiesa e durante le lodi alzavi la voce, alzavi le mani, e da un periodo che non lo fai più. Talvez você era uma pessoa que durante o louvor você amava erguer as tuas mãos, erguer a tua voz e faz um tempo que você não faz mais isso. Magari ti piaceva metterti le cuffiette a casa finché facevi le pulizie, ascoltare una lode, cominciavi a cantare, Talvez você gostava de colocar teu fone lá em casa, fazer uma limpeza e começava a cantar, a adorar, o finché eri in macchina, ou quando você estava no carro e non lo fai più. e você não faz mais. Forse eri una persona che si donava a Dio, Talvez você era uma pessoa que se entregava a Deus che faceva sacrifici col suo corpo a Dio, e fazia sacrifícios com o seu corpo a Deus. che viveva quello che c'è scritto in Romani 12:1. Vivia o que está escrito em Romanos 12:1. Vi esorto dunque, fratelli, a offrire i vostri corpi in sacrificio a Dio. Eu vos exorto a viver, A offrire i vostri a oferecer corpi. os seus corpos como sacrifício vivente a Deus. Forse tu eri una persona che bruciava dello Spirito Santo Talvez você era uma pessoa que queimava pelo Espírito Santo. e da un periodo questa fiamma si è spenta. E faz um tempo que essa chama se apagou. Il re Ezechia ti dà
un ultimo consiglio per questa sera. O rei Ezequias te dá um último conselho nessa noite. Versetto 10. Versículo 10. Ora io ho in cuore di fare un patto con il Signore, Dio di Israele, affinché la sua ira si allontani da noi. Figli miei, non siate negligenti, perché il Signore ha scelto voi affinché stiate davanti a Lui per servirlo, per essere Suoi ministri e per offrirgli incenso. Agora, tenho no coração o propósito de fazer uma aliança com o Senhor, Deus de Israel, para que a sua fúria se desvie de nós. Filhos meus, não sejais negligentes, pois o Senhor vos escolheu para o servirdes em sua presença e para ser de seus ministros e queimardes incenso. L'ultimo consiglio per questa sera, O último conselho para essa noite, l'ultimo insegnamento del re Ezechia per il tuo nuovo o inizio. último ensinamento do rei Ezequias para o teu novo começo. Fai un patto con Dio, Faz um pacto com Deus. rinnova il tuo patto con Dio, Renova o teu pacto com rinnova la Deus. tua alleanza con Dio. Renova a tua aliança com Deus. Tu che eri qualcuno che adorava Dio e che hai smesso di fare questo, Você que era alguém que adorava a Deus e parou de fazer isso, torna ad adorare il Signore volte a adorar o Senhor. e torna a scoprire ciò che si riceve quando si adora Dio. Volte a descobrir o que se recebe quando se adora a Deus. Tu che eri una persona che sacrificava se stesso per Dio, Você que era uma pessoa que se sacrificava a Deus, che sacrificava il suo tempo, sacrificava o seu tempo, l'opera delle sue mani, a obra das suas mãos, torna a fare questo. volte a fazer isso. Tu che eri un operaio della tua chiesa, Você que era um obreiro da tua igreja, forse eri un diacono, forse un presbitero, forse un pastore, talvez você era um diácono, um presbítero, um pastor, forse eri un predicatore talvez um pregador, e hai smesso di fare questo. e parou de fazer isso. Torna a fare questo. Volte a fazer isso. Che sia un nuovo inizio per te. Que seja um novo começo para você. Torna a fare questo patto con Dio. Volte a fazer esse pacto com Deus. Tu che è da tanto tempo che non senti più la presenza dello Spirito Santo. Você que faz tanto tempo que não sente mais a presença do Espírito Santo. Il Signore ti sta chiamando questa sera O Senhor está te chamando nessa per noite essere un suo sacerdote. para ser um seu sacerdote. Dice non siate negligenti, Diz: não sejais negligentes, perché Dio ha scelto voi porque Deus escolheu vocês affinché siate davanti a Lui per servirlo para que vocês possam estar diante dele o e servindo per e essere Suoi ministri. para ser seus ministros. Dio ha scelto voi, Deus escolheu vocês. Dio ha scelto te Deus escolheu você affinché tu possa essere un suo ministro, para que você possa ser seu ministro, affinché tu possa essere un suo para sacerdote. que você possa ser seu sacerdote. Se quella fiamma che bruciava dentro di te Se aquela chama que queimava dentro de você non sta più bruciando, não está mais queimando, Dio ti sta chiamando per riavvivare quella fiamma. Deus está te chamando para avivar aquela chama. Dio ti sta chiamando per riaccendere quella lampada nel tuo tempio, Está te chamando para ligar de novo a lâmpada no templo, affinché lo Spirito Santo para que o Espírito Santo possa ritornare ad agire dentro di te possa voltar a agir dentro de você e attraverso di te e através de você fare grandi cose su questa terra. fazer grandes coisas nessa terra. Questi sono i consigli, le istruzioni per vivere un nuovo inizio, Esses são os conselhos e instruções para viver um novo começo. insegnamenti per la tua vita, Ensinamentos para a tua vida. che tu possa guardare questi insegnamenti nel tuo cuore. Você possa guardar esses ensinamentos no teu coração. Torna a regnare sulla tua vita Volte a reinar sobre a tua vida, per dare il controllo della tua vita nelle mani di Dio. para dar o controle da tua vida nas mãos de Deus. Da subito, Agora, non aspettare, não espere, perché domani potrebbe essere anche tardi. porque amanhã poderia ser tarde. Lo sposo sta aspettando. O noivo está esperando. Lo sposo sta O aspettando. noivo está esperando. Gesù sta tornando. Jesus está voltando. Forse non torna domani, Talvez não volte amanhã. forse non torna la settimana Talvez prossima, não volte semana que ma il vem. tempo del suo ritorno è vicino. Mas o tempo da sua vinda Forse está non, preste. forse non tornerà per rapire tutta la chiesa, Talvez não volte para habitar a igreja. ma forse torna per prendere te. Talvez volte para pegar você. E domani potrebbe essere tardi per cominciare. E amanhã poderia ser tarde demais para começar. Quando cominciare? Quando começar, Inizia subito. comece agora. Ritorna subito ad avere intimità con Dio. Volte agora a ter intimidade com Ritorna Deus. subito per pulire il tuo tempio. Volte agora para limpar o teu templo. Ritorna subito ad adorare. Volte a adorar. Ritorna subito a dare sacrifici a Dio. Volte agora a dar sacrifícios a Deus. Ritorna subito ad accendere la fiamma dello Spirito Santo che vive
dentro di te. Volte agora a acender a chama do Espírito Santo que vive dentro de você. Gesù ti ha chiamato Jesus te chamou per essere suo sacerdote para ser o seu sacerdote e suo ministro su questa terra. e seu ministro sobre essa terra. Che questo possa essere un nuovo inizio nella tua vita, E esse possa ser um novo começo na tua vida, nella vita di ognuno di noi. na vida de cada um de nós. Amen. Amém. Io ti invito a alzarti in piedi. Eu te convido a se levantar. Amen. Padre, nel nome di Gesù, questa sera, Signore, io ti chiedo, Signore, che tu possa cominciare a fare vivere un nuovo inizio nella vita di molte persone qua dentro. Siamo qua, Signore, per chiedere l'azione del tuo Spirito nelle nostre vite, affinché, Signore, attraverso di questo noi possiamo cominciare a riprendere il controllo della nostra vita per poi consegnarlo a te. Ti chiediamo, Signore, che noi possiamo avere la forza, Signore, ogni giorno di ricercare questa intimità insieme a te, a cominciare da subito, Signore, da oggi, perché sappiamo che tu ci stai aspettando, che tu sei alla porta e stai bussando e che domani potrebbe essere tardi. Signore, io ti chiedo, Signore, che ognuno di noi possa andare a pulire il suo tempio, Dio. Che ognuno di noi possa avere la forza di togliere da dentro di sé tutto ciò che non ti piace, Signore, tutto ciò che non gradisci, perché tu vivi dentro di noi e noi siamo il tempio del tuo Spirito. Dio, che nessuno di noi venga a dubitare di ciò che tu puoi fare, Signore, e puoi fare in noi, attraverso di noi. Tutti coloro che sono lontani da te, Signore, oggi li metto nelle tue mani affinché possano tornare da te, Signore, per servirti come tuoi sacerdoti e tuoi ministri su questa terra. Questo è un nuovo inizio, Signore, per la tua Chiesa e in particolare per ognuno di noi. Facci vivere questo inizio, Signore, facci vivere questo inizio insieme a te. Io credo, Signore, che attraverso il sangue di Gesù ognuno di noi possa vivere questa nuova storia di amore insieme a te. Nel nome di Gesù, Padre, io ti prego per ognuno di noi e per la tua Chiesa. Amen.
sei fedele, tu mi porti oltre tutti i miei limiti. Io so che tu sei fedele, non mi lasci. Tu sei fedele, tu mi porti oltre tutti i miei limiti. Signore. Tu sei fedele, non mi lasci. Tu sei fedele, tu mi porti oltre tutti i miei limiti. Sì, tu sei. Tu sei fedele, non mi lasci. Tu sei fedele, tu mi porti oltre tutti i miei limiti. Gesù. Tu sei fedele, non mi lasci. Tu sei fedele, tu mi porti oltre tutti i miei limiti. Dammi un cuore che non cede, dammi un cuore che non teme. Guidami, guidaci Signore, dammi un cuore che perdona, e una fede che continua a credere. Dammi un cuore che non cede, dammi un cuore che non teme. Dammi un cuore Che perdona. una fede che continua a Amen. Chiamo i nostri fratelli che serviranno la Santa Cena. Voglio leggere alcuni versetti dal Vangelo di Marco, capitolo 14, versetto 22, dice così: E mentre mangiavano, Gesù prese del pane e fatta la benedizione lo ruppe e lo diede loro e disse: prendete, questo è il mio corpo. Poi preso il calice e rese grazie, lo diede loro e tutti ne bevvero. E disse loro: questo è il mio sangue, è il sangue del patto, il quale è sparso per molti. Oggi 6 gennaio, nella Chiesa Cattolica si festeggia una festa, si chiama Epifania. Sarebbe la manifestazione di Gesù ai magi. E se vi ricordate quell'episodio della Bibbia, questi magi arrivarono da Gesù con 3 doni. Un dono era l'oro, un altro era l'incenso. Questi 2 doni sono doni che simbolizzano adorazione. L'oro era l'adorazione che veniva fatta ai re, l'incenso era l'adorazione che veniva data agli dei. E poi ci fu un terzo dono, che era la mirra. E la mirra era tipo un olio, un unguento che si metteva sui morti affinché fossero conservati i corpi dei morti dopo la morte. E questo terzo dono che fu dato a Gesù fu quello che rappresenta ciò che oggi noi viviamo, perché noi non crediamo in un Dio che è sceso sulla terra
e è morto su una croce. Noi crediamo in un Dio che è sceso sulla terra, che è morto su una croce, ma che il terzo giorno è risorto in vita. E attraverso questa resurrezione ci ha dato la certezza che anche noi risorgeremo, anche noi avremo una nuova vita. E qualsiasi cosa ci accade oggi qua su questa terra, per quanto brutta che possa essere, non è nulla contro la gioia che noi vivremo quando vivremo l'eternità insieme a Lui. Questo è il premio più grande che noi riceveremo, la nostra resurrezione. E ciò che oggi noi festeggiamo, ciò che oggi noi celebriamo, la Santa Cena, è il giorno in cui noi ricordiamo di questo Dio onnipotente che poteva fare tutto, ma che ha deciso di diventare uguale a noi per morire per noi, e dopo di questo è risorto affinché noi un giorno potremo vivere questa vita di sola gioia, pace, allegria insieme a Lui. Quindi tu che oggi partecipi della Santa Cena, tu che sei battezzato nelle acque, tu che sei in comunione con la Chiesa e che oggi prenderai questo pane e questo succo insieme ai tuoi fratelli e ti unirai in questo uno in Cristo, non fare questo atto come una cosa che devi fare per abitudine, perché ogni primo sabato del mese lo facciamo. Fai questo atto, prendi questi alimenti ricordandoti di ciò che rappresentano, questo corpo che è stato strappato e questo sangue che è stato versato rappresentano un patto che Gesù ha fatto con te e che ha detto: se tu credi in me, se tu credi nel mio sacrificio, se tu credi che io ti ho amato così tanto da morire per te, tu vivrai l'eternità insieme a me. Non fare questo momento come nulla fosse, ma vivi questo momento con una gioia grande, perché è questo che Gesù ci chiede, che noi possiamo rallegrarci della sua resurrezione e della vita eterna che vivremo insieme. Signore, nel nome di Gesù, in questo momento vogliamo consacrare a te questi alimenti, questo pane, Signore, che per noi rappresenta il tuo corpo, e questo succo d'uva che per noi rappresenta il sangue del patto che tu hai versato per ognuno di noi, Signore. E io ti chiedo, Dio, che ognuno che prenderà questa Santa Cena questa sera possa farlo con un rendimento di grazie, con un sentimento di gioia, ricordandosi di questo sacrificio che tu hai fatto per noi, di quando tu sei sceso sulla terra, di come tu hai vissuto le tribolazioni, di come tu hai vissuto la persecuzione, di come tu hai vissuto frustate e tutto il resto, e sei morto sulla croce per noi, perché ci ami, e dopo di questo tu sei risorto per renderci partecipi dell'immortalità insieme a te. Che ognuno di noi possa prendere questo momento con questa gioia nel cuore di sapere che noi veramente siamo amati da te, nel nome di Gesù. Amen. Questo amore che ha cambiato la mia vita, e che è questo amore che allontana il mio timore.
questo amore che mi ha scelto dall'inizio? E che è questo amore che brucia dentro me? Suo nome è Gesù. Suo nome è Gesù. Che è questo amore che ha cambiato la mia vita? E che è questo amore che allontana il mio timore? Che è questo amore che mi ha scelto dall'inizio? Chi è questo amore che brucia dentro me? Suo nome è Gesù. Suo nome è Gesù. Morì come un agnello, resuscitò come un leone. La La morte non ha vinto perché lui vivo è. Morì come un agnello, come un leone si alzò. Per sempre io canterò che tu sei il nostro re. Morì come un agnello, come un leone si alzò. La morte non ha vinto perché lui vivo è. Morì come un agnello, come un leone si alzò. Per sempre io canterò che tu sei il nostro re. Per sempre io canterò che tu sei il nostro re. E allora, come uno in Cristo, prendiamo questo pane che per noi rappresenta il corpo del nostro Signore Gesù. E poi insieme prendiamo questo calice che rappresenta il sangue del nuovo patto, di questo nuovo inizio che Gesù ha per ognuno di noi.
suo nome è Gesù. Suo nome è Gesù. Morì come un agnello, come un leone si alzò. La morte non ha vinto, perché lui vivo è. Morì come un agnello, come un leone si alzò. Per sempre io canterò che tu sei il nostro re. Morì come un agnello, come un leone si alzò. La morte non ha vinto, perché lui vivo è. Morì come un agnello, come un leone si alzò. Per sempre io canterò che tu sei il nostro re. Per sempre io canterò che tu sei il nostro re. Per sempre io canterò che tu sei il nostro re. Suo nome è Gesù. Suo nome è Gesù. Suo nome è Gesù. Suo nome è Gesù. Morì come un agnello, come un leone si alzò. La morte non ha vinto, perché lui vivo è. Morì come un agnello, come un leone si alzò. Per sempre io canterò che tu sei il nostro re. Morì come un agnello, come un leone si alzò. La morte
per sempre io canterò che tu sei il nostro Re. Chiedo di alzarvi in piedi un attimo. Che tu sei. Stiamo quasi per finire il culto. So che l'ora è già passata, però lo Spirito Santo mi sta incomodando in questo momento e abbiamo parlato oggi di questo nuovo inizio e che deve essere un inizio che inizi oggi, non domani, non è un altro il giorno in cui Dio vuole fare iniziare questo nuovo momento della tua vita. Per questo motivo, se oggi c'è qualcuno qua che vuole consegnare la sua vita a Gesù, io in questo momento gli chiedo di venire qua davanti finché la lode continua a cantare. Forse tu hai già consegnato la tua vita a Gesù anni fa, però poi ti sei perso e non hai più continuato su questa strada e oggi vuoi rinnovare questo patto con Lui. Io ti chiedo di venire qua davanti per pregare insieme. Che tu sei il nostro Re, morì come un agnello, come un leone si alzò. La morte non ha vinto perché lui vivo è. Morì come un agnello,
consegniamo la nostra vita a Gesù, come è successo questa sera, noi stiamo gridando a Dio: Dio, voglio essere tuo figlio, Dio, voglio essere tua figlia. E io posso assicurare a ognuno di voi che siete venuti qua davanti questa sera che il nostro Padre vi sta già abbracciando. Dio vi sta già facendo rientrare nella sua casa. E d'ora in avanti, quando avrete bisogno di aiuto, voi potete chiamarlo. Dio sarà con voi. Il vostro Padre non vi abbandonerà e non vi lascerà. Dio, io ti chiedo, Signore, di accogliere ognuna di queste anime che oggi hanno consegnato o riconsegnato la loro vita a te. Che tu possa, Signore, fargli sentire il tuo abbraccio. Che tu, Signore, possa rispondere a questo grido di aiuto, a questo grido che ti chiama chiedendoti, Signore, di essere tuoi figli e tue figlie. Signore, fagli sentire, Signore, che tu sei presente nelle loro vite, che mai li abbandonerai e che sempre il loro Padre sarà con loro. Nel nome di Gesù. Amen. Possiamo accendere le luci? Stiamo già finendo. Dobbiamo fare i compleanni, no? Di questa settimana. La Grace sta aspettando. C'è la Grace, c'è la Clarinha questa settimana. Ci siamo anche noi. Chi altri ha compiuto gli anni questa settimana? Se vuole venire qua davanti gli faremo gli auguri. Amen. Allora preghiamo per tutti noi che abbiamo compiuto gli anni. Io e Andrea abbiamo compiuto 12 anni di matrimonio. Amen. Stendete le vostre mani per piacere verso di noi, per benedire le nostre vite. Amen. Signore Gesù, vogliamo mettere davanti a te, Signore, la vita di ogni persona qua presente, Signore, per un nuovo anno che tu hai messo davanti a noi. Io ti chiedo, Padre, che tu possa riempire questo nuovo anno di gioia, Signore, di allegria, che le tue benedizioni siano sempre con noi e ancora di più, Signore, che la tua presenza riempia le nostre vite e le nostre case. Noi ti preghiamo per questo nel nome di Gesù. Amen. Tanti auguri a voi.
C'è un profumo buonissimo che sta venendo dalla cucina. Questo mi fa supporre che c'è qualcuno in digiuno perché viene tentato. Ma non andate via, mangiate qua qualcosa insieme a noi. Che Dio possa benedire la tua settimana, che Dio possa benedire la tua famiglia, la tua casa, e che ogni seme Dio abbia piantato questa sera qua possa portare molto frutto nelle vostre vite. Facciamo così con le nostre mani. Che l'amore di Dio Padre, che la grazia di Gesù Cristo e che la comunione dello Spirito Santo di Dio siano con tutti noi, e come uni in Cristo possiamo dire Amen.